Pantaleo è il nostro greco, è un ecotipo del Lazio, da una caratteristica buccia molto scura a maturità, da qui il nome tradizionale di greco moro. È un vino bianco di annata, le uve sono raccolte nella seconda metà di settembre, è particolarmente strutturato, si presenta con un colore giallo paglierino, al naso esprime dei sintori fruttati, in bocca è asciutto, sapido, perfetto con le carni bianche.